Che bella vita! Faticar poco, divertirsi assai, e in tasca sempre aver qualche doblone, gran frutto della mia reputazione. Ecco qua, senza figaro non si accasa svegli una ragazza. Ami la vero vela, ricorre per marito. Io, con la scusa del pettine di giorno, della chitarra col favore della notte. A tutti onestamente non fo per dir, ma dato a far piacere. Oh, che vita, che vita! Oh, che mestiere! Or su presto a bottega. E adesso, oppur mi ingagno. Chi sarà mai costui? Oh, e lui senz'altro, Figaro. Mio padrone. Oh, chi vengo? Eccellenza. Zitto, zitto, prudenza. Qui non son conosciuto, ne vuol farmi conosca. Per questo... ho le mie gran ragioni. Intendo, intendo, la lascia in libertà. No. Che serve? Figo, resta qua. Se hai disegni miei, non giungi in opportuna. Ma cospetto, dimmi un po', buona lana, come ti trova qua? Potere del mondo, ti vego grasso e tondo. La miseria, signore. A birba. Grazie. A mi son cor giudizio. Oh, e come? Ed ella, come in Siviglia. Or te lo spiego. Al prado vidi un fior di bellezza. Una fanciulla, figlia di un certo medico barbogio, che qua da Bocchidi si è stabilito. Io di questo invaghito. Lasciai patria i parenti e qua men venni. E qui la notte e giorno passo girando a quei balconi intorno. A quei balconi? Un medico, oh cospetto, siete ben fortunato. Sui maccheroni il cacio v'è cascato. Come? Certo, là dentro io son barbieri, parrucchier, chirurgo botanico special, veterinario. Il faccender di casa... Oh, che sorte! Non basta! La ragazza figlia non è del medico, è soltanto la sua pupilla. Oh, che consolazione! Perciò... Zitto! Cos'è? Sapere balcone! Non è venuto ancora! Forse! Oh, mia vita! Mio nome, mio tesoro! Vi vego al fine! Al fine! Che vergogna vorrei dargli il biglietto! Ebbene, ragazza, il tempo è buono! Ah, sì? Cos'è quella carta? Niente, niente, signore! Sono le parole dell'aria dell'inutile precauzione! Ma brava dell'inutile precauzione! Che furba! Cos'è questa inutile precauzione? Oh, bella! Il titolo di nuovo Roma in musica! Roma! Bella cosa! Sarà al solito un dramma semiserio, un lungo malinconico, noioso poetico strambotto, barbaro gusto, secolo corrotto. Oh, me messina! L'aria mi è caduta! Roccoletta presto! E vado, e vado! Ho inteso! Presto! Non temete! Son qua! Dov'è? Il vento la porta via! Guardate! Io non navego! Signorina, non vorrei! Cospetto cos'è m'avese preso! In casa, anima su, a che dico! In casa presto! Vado, vado, che furia! Quel balcone voglio far murare! Dentro, dico! Oh, che vita da crepare! Povera disgraziata, il suo stato infelice sempre più mi interessa. Presto, presto, vediamo cosa scrive. Appunto, leggi. Le vostre assidue premure hanno eccitata la mia curiosità. Il mio tutore per uscire di casa, appena si sarà allontanato, procurate con qualche mezzo ingenuo di indicarmi il vostro nome, il vostro stato e le vostre intenzioni. Io non posso giammai comparire al balcone senza l'indivisibile compagna del mio tiranno. Siete però certo che tutto disposto a fare per rompere le sue catene, la sventurata Rosina. Sì, sì, le romperà. Su, dimmi un poco, che razza d'uomo è questo suo tutore? Un vecchio indemoniato.
Avaro, sospettoso, brontolone. Avrà 100 anni addosso e vuol fare il galante. Indovinare, per mangiare a Rosina tutta l'eredità. Se fitto in capo devo nella sua sar. Aiuto, s'apre la porta. Fra un momento io torno, non aspite a nessuno. Ah, se Don Basilio venisse a ricercarmi, che m'aspetti? Le mie nozze con lei, meglio è affrettare. Sì, dentro oggi, finirvo quest'affare. Dentro oggi, le sue nozze con Rosina, a vecchio ribambito. Ma dimmi tu, chi è questo Don Basilio? È un solenne imbroglion di matrimoni, un collo torto, un vero disperato, sempre senza un quattrino. Già. È maestro di musica, insegna alla ragazza. Bene, bene, tutto giova saper. Ora pensate della bella Rosina soddisfar le brame. Il nome mio non le vuol dir, né il grado. Assicurarmi vuol pria, che l'ami me, ma solo a mondo. Non le ricchezze i titoli del conte alma viva. Ah, tu potresti? Io? No, signor, voi stesso dovete. Io stesso e come? Sì, zitto. Ecco già tiro. Osservate. Per bacco non mi sbaglio. Dietro al cielo si sta la ragazza. Resto presto all'assalto. Nion ci vede. Con una canzonetta così alla buona. Il tutto spietla te, signor. Una canzone. Certo. Ecco la chitarra. Presto andiamo. Ma io. Oh, che pazienza. Ben, proviamo.